Orca puttana E' dolcetto scherzetto tipo Cioè per questo, questo qua è lo scherzetto Mamma mia, è assordato poi Cioè, pensa a te, magari sei a casa tipo da solo Stai giocando proprio in modalità Chill, ti pigli un colpo di quelli Atroci, cioè, guarda Ci sono gli spiriti, ci sono gli spiriti bro E tu li vedi in giro per la mappa, vedi robe blu Che compaiono, e lì ce n'è qualcuno qua Fatto, immaginato Eh Fatto, sai che sono zombie questi, eh Ah no Ok, hai fatto un altro Fatto Occhio Ok, hai fatto Scratto, raga, craccato Craccato A terra, a terra sopra Riesci a pusharli un attimo Arriva su qua, su qua, su qua Quanti sono? Ah, mi posso, mi pare che sono in tre Due, due, due No, da dire Sbapparato Tu è papà Fatti, fatto, fatto, fatto Bravo, John Amma mia Attenzione ragazzi Proprio lui Sono sempre, sono là Là, là, là Ok livello Già davanti Fatti, fatti, fatti Quasi a terra Fatti, fatti, fatti Oggi sono già sparato, raga Sono già sparato Fatto, fatto, fatto Però si trattiene una parte degli incassi I miei incassi già erano bassi In più ho detto Se devo anche lasciare tutto Qual è la mid? C'è un po' Craccato, craccato mid C'è un po' Dio Già, sto arrestando io Fatto Uno qua È l'altro qua Ah, merda, merda È dentro Un altro, un altro, un altro Fatto, fatto, fatto A terra Fatto uno Ok, anche sopra, anche sopra Anche là dentro Vai, è fuori, fuori, fuori È scappato Qua dietro Bravo Gianni No, l'ho vista Ma sta, sta anche qua, raga Anche qua Oppure qua Boccioni L'ho craccato Ecco, infatti, c'è gente C'è gente, c'è gente Andiamo, andiamo a arrestarlo Vado a arrestarlo Dove? A terra uno Ancora là, ancora là Ancora là Ragazzi, sta andando a girare Sta andando a girare Craccato un altro È qua a sinistra Credo, eh Ok, male Buoy, è come mi lagga, però, eh Stanno fightando con altri Qua dentro Ok, ti è immanentato questo Però ce ne sono altri tre qua Qua dentro Qua a sinistra Qua Fatto uno Dove Gianni? Quello là l'ho fatto Fatto, fatto, fatto Mi ha pingato uno Avanti, sì Eccolo Fatto Vai che se, raga, se ci coordiniamo Li disfacciamo Ok, uno a terra Vai, con bombardamento Vai, vai, tiralo Tiro, tiro Ha tirato un altro Un altro, un altro Fatto, fatto, fatto Ok, me l'hai tirato Buono, buono, buono Non l'ho terminato Andiamo su, andiamo su Qua Fatto quasi È one shot C'è l'altro dentro Vai, grande Eccolo Craccato Fatevelo, fatevelo Craccato Deve partire Devo passare Deve passare per il qua Eccoli, sono là Sono qua dentro Devono uscire Fatto Fatto l'altro Raga, manco uno, penso È là sempre Sì Dove, dove Penso sia là Da qualche parte Uomo Bella Mamma mia Grandissimi Grandissimi Bella Beata minchia